Impeto di Gallino Gattardo di Roma Rabbia improvvisa, creata da genitrice amore Si impossessa del mio corpo, pugni che insabbiano le mani Impeto, brino di ragioni, narli, sioni, ricordo dei tempi passati Sovrapposti a quelli futuri, alterazione che si cheda La morsa si distende e tocca l'altra mano La braccia stretta diventandone una La collera si astiglia e vince l'eterno amore Chiedo a Gallino di raggiungermi qui e al vicepresidente Angelo Fabrucci, il vicepresidente dell'amorologo Angelo Fabrucci di raggiungermi per consegnare il tema Grazie a tutti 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 Grazie a tutti